Pensiero della notte, cultura popolare Rucafuna. A proposito di ripiace, chi dè la lingua va in Sardegna. Certamente, così è. Ha detto bene lui. Vi andiamo a darmela. Buonanotte. E' finita la giornata, e la notte è incominciata. Tutti hanno, dice mamma, e per me comincia il dramma. Quando a stanza si fa scuro, tengo sempre una paura. Perché l'ombra torna a me, di fantasmi io non so che. Ma stasera è nata cosa, e mi sparo cura la posa. Ho il pigiama del Capone, e mi sento nullione. Non ci penso il tuo mammona, sto dormendo con Capone.